Allora il piso scendero Non vi dà che resto da fare Faccio un bel nevaio Adesso tutto bene Bello, bello Vai Mola mia, mola mia Mola mia Guardate cosa ho fatto I gradini della neve Qu'è si che va a fare questo posto? Alla prossima Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.